La Fai La Fai La Fai La Fai Ti gusta questa flash? È il mio pitanetto Venta male, come è pesantissimo Se lo facessi 8 curve, qualsiasi cosa succede Ma non so La magia Densi Densi La Fai La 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 Grazie. Oh, Nadia. Vai. Su, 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 su. Vamo. L'ultima. Spiti volte. Vamo. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.